bravissimi no, sei fuori gioco adesso no bravo, bravo bravo, bravo, bravo 93,58 bravo ad aspettarmi bravo ad aspettarmi a rallentare intelligenza, se te la davo il primo quando me l'hai dato incredibile ci mangiavamo i tibioni venga era bellissimo mamma mia eh qua scotta, con la falciata mancata che come scotta quel pallone d'altro, non te l'ho dato bene al momento la tiro in tribuna eh ma perché te l'ho dato lenta io nel carrese, sono albatro polli noi pollacci noi dottor guarda che abbiamo davanti bruciati perché non corrono più, guarda che sono rossi non abbiamo appena cambiato ah davvero? per quello che siamo andati